Abbiamo chiesto a Chiara Ferragni di commentare alcuni messaggi sui social. Ok, facciamolo. Siete pronti? Ma mettiamo Chiara Ferragni al governo, che mal che vado almeno possiamo usare la scusa che è bionda. È troppo stupida per esistere davvero. Oltre ad essere un'insalata bionda, fa qualcosa di produttivo nella vita. Non possono esistere Chiara Ferragni e Harvard nella stessa frase. Certo, siccome sono bionda, devo essere anche stupida. No, adesso basta. Un'immagine italiana giovane, rinnovata, forte e positiva. Wow, che onore! Insegna che l'ambizione può davvero portarti a realizzare i tuoi sogni. Sei bellissima se è dentro che fuori. Che voglio di andare dal farrucchiera al grido di fammi i capelli come Chiara Ferragni. Ecco a cosa dovrebbero servire i social. È ora di smetterla con tutte queste etichette. E poi io adoro essere bionda. Stop hair shaming. Libera la forza dei tuoi capelli. Pantenne.